Vivo Pantera! Vivo Pantera! Vivo Pantera! Vivo Pantera! Ecco la partenza, è partito, partenza valida, in testa il Bruco, il Bruco è partito bene allo steccato, dietro la Pantera, poi il Montone, il Nicchio, Montone e Nicchio vicini, la Pantera a seconda, primo il Bruco, Nicchio scosso, scosso il cavallo del Montone, al quarto posto, in testa il Bruco, poi la Pantera, terzo il Nicchio, Bruco, Pantera, Nicchio, cade, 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 anche il cavallo del Nicchio, cade il cavallo del Bruco, è solo la Pantera in testa, Guberto, montato da Massimino, Pantera nettamente prima, in testa la Pantera, poi tre cavalli scossi, ma a questo punto ecco la curva di San Martino, la curva di San Martino controlla il palio, prima la Pantera, poi ben quattro cavalli scossi, loca e poi Aceto che non riesce a passare davanti un muro di cavalli scossi, il cavallo della Pantera, Guberto, montato da Massimino, Massimo Foghe, nettamente in testa e siamo all'ultimo giro, l'ultimo San Martino, la Pantera nettamente sta dominando questo palio, si volta indietro, ormai solo l'imprevisto può fermarlo ed ecco lo sparo, ha vinto la Pantera, ha vinto il palio di luglio Guberto, Guberto, montati da Massimino, Massimo Foghe è la seconda vittoria per Massimino, vinse nell'88 per il Nicchio, adesso è la festa i contraddaiori della Pantera Grazie